MDN Veneto incontra Roberto Bianchini, ben ritrovato nella nostra trasmissione. Buongiorno direttore, è la quarta volta questa, no la terza, la quarta, credo. Vabbè, non diamo i numeri, quelli lasciamoli dare agli altri. Noi parliamo invece di argomenti, visto che si è, come dice, all'opposizione, l'opposizione si dà più da fare ovviamente per cercare di esortare la maggioranza ad essere più attenta ai problemi dei cittadini, e oggi parliamo di un problema che è venuto fuori proprio attraverso la stampa, che abbiamo letto, riguarda Esacom. Che cosa ci può dire lei? L'Esacom è una partecipata in house del comune di Nogara che ha praticamente, so se ha letto che ieri sulla stampa per esempio ha rivenduto, cioè ha ricomprato le quote di Amia, una ditta che fa la raccolta dei rifiuti, no? Il comune di San Giovanni Lupatoto, cioè giustamente, ha deciso di aderire e dentro questa, comprando una piccola parte di quote, e poi non ho capito perché, se io compro le quote di una società non devo fare una gara d'appalto per poter affidare un servizio. Comunque questo qua non lo so, però ha comprato delle quote e poi dal prossimo anno, dal 1° gennaio, loro saranno il nuovo gestore della raccolta rifiuti di San Giovanni Lupatoto. Io cosa ho fatto? Che cosa è successo? Siamo andati a vedere sul luogo come raccolgono i rifiuti. Dopo un giorno siamo andati di notte, li abbiamo seguiti, poi ci siamo fatti dare delle 2 o 3 bollette per confrontare, perché ci sono dei paesi, come esempio Rocco all'Adige o Peano, che quest'anno è il primo anno in cui è totalmente Esacom, perché a San Giovanni siamo in quello che io chiamo un anno di transizione, cioè il passaggio, i rifiuti non sono aumentati, anzi addirittura quest'anno sono calati, ma per via del Covid. Io mi sono fatto dare da questi utenti delle bollette dell'anno prima che erano ancora sulla vecchia gestione, mi sono fatto dare le nuove bollette della tariffa di quest'anno, e confrontandole c'è stato un aumento del 13%. Allora ho fatto una interpellanza al sindaco, che ancora non mi ha risposto, e questo qua mi domando, a parte che lui alle interpellanze non risponde mai, non ho capito proprio perché. E poi in accesso agli atti mi faccio dare la delibera in cui hanno autorizzato questo avvio di procedimento, e in questa delibera scopro che la nostra giunta ha deciso di dargli la facoltà all'Esacom di stabilire loro la prossima tariffa in base agli investimenti che fanno relativi a San Giovanni. Cosa vuol dire? Vuol dire che se questi qua domani mattina comprano 2 camion, 4 spazzatrici nel periodo di ammortamento, bene, perché il comune può solo decidere il piano finanziario, loro possono applicare la nuova tariffa già con il 13% di aumento e applicare un surplus per ripagarsi le spese degli investimenti che fanno a San Giovanni del Patroto. Questo qua vuol dire un aumento esponenziale della tariffa. Ho chiesto al sindaco di rispondere in consiglio comunale con un'interpellanza, ma di solito risponde sempre. Questa volta si vede che non risponde mica, non lo so, prima o poi un consiglio comunale ci sarà. Fatto sta che, fatalità, dopo il mio articolo venuto fuori su San Giovanni, il giorno dopo su Nogara viene fuori l'Esacom che ricompra le azioni di Amia, e in attesa di definire il protocollo su San Giovanni della cessione di cosa? Delle isole ecologiche, dei mezzi. Questo qua vuol dire che loro faranno la raccolta, e tutto ciò che sarà fuori da quella raccolta, bisogna tenere presente che loro avranno un numero, loro danno per esempio 60 raccolte all'anno. Se io magari utenti faccio più rifiuti, non lo so perché, ne faccio 61, l'una in più la pago esternamente, cioè
è una tariffa, diciamo, altro che tariffa puntuale. Noi in un periodo di Covid, di difficoltà, sia i commercianti sia gli utenti avranno come minimo un aumento del 13%. Ecco, questo è il bellissimo risultato. Invece quando sono venuti a spiegarlo in consiglio comunale, si pensava solo ed esclusivamente che era un affare, paghiamo meno per avere più servizi. Invece, a mio parere, la cosa fondamentale è che quando si parla di più servizi, il problema è chi li controlla questi servizi in più. Cioè, è inutile che siamo qui a parlare, si parla sul controllo, perché le amministrazioni vogliono esternizzare tutto, ma se poi tu non controlli quello che fanno queste cooperative, queste ditte che fanno questo servizio, il risultato è catastrofico. Infatti da noi è impensabile che un dirigente che ha l'ufficio pieno di pratiche da controllare, cioè cosa fa? Questo fa il controllore di tutte le esternalizzazioni che hanno dato, cioè il controllo va fatto, negli Stati Uniti d'America possiamo dire quello che vogliamo, ma loro hanno, non so, la Johnson Control, controlla per esempio tutto ciò che il pubblico da fuori, mentre qua in Italia e San Giovanni ancora meno di tutti, noi diamo tutto fuori ma non controlliamo nulla. Allora di conseguenza che servizio è questo qua? Non so se hai capito. Sì, ho capito. No, ma anzi, il discorso l'abbiamo affrontato anche con dei sindaci che abbiamo avuto ospiti in trasmissione, e che riguarda proprio l'appalto, cioè dare in esterno un servizio. Ci troviamo poi a situazioni come quelle di autostrada, cioè un servizio pubblico che era un tempo quello di autostrade. Un senso è che il pubblico controlli e abbia a cuore l'interesse dei cittadini, anziché una società, quindi un'azienda che si muove per il profitto, parliamoci chiaro, e quindi ovviamente si scontra con quello che è l'interesse pubblico. Però insomma questo neoliberismo sta praticamente dilagando e noi ne stiamo perdendo completamente il controllo. Ma quello che mi dà fastidio è una scelta politica. Se tu vuoi fare un'amministrazione di questa maniera, però lo devi dire. Vede, c'è un caso. Quando facevo delle interpellanze in 2000 altri casi, no? E andavo sulla stampa, andavo sull'Arena, a me l'amministrazione mi ha sempre risposto. Cioè, chissà perché il giornalista metteva la mia interpellanza e in parte c'era la risposta o dell'assessore o del sindaco o del dirigente, no? Era un po' una risposta a quello che io volevo, chiedevo. Questa volta no. Come io contesto il piano, la scelta di andare verso Esacom, faccio un'interpellanza, vado sulla stampa e questa volta non c'è la replica. A me questa cosa qua mi fa pensare, perché il nostro sindaco comunque vada ha sempre replicato le sue ragioni, nel bene o nel male, poi uno può condividere, però questa volta non replica. Vuol dire che probabilmente qualche pensiero di qualcosa di strano. Questo è un po' il mio parere dopo che Sì, no, ma diciamo ad ogni azione corrisponde poi una reazione uguale al contrario, si dice nella legge della fisica, però in questo caso giustamente lei segnala questo. No, è strano perché su tutti gli articoli sul Nuovo Lupo, il Sentiero, l'Arena trovavi sempre la pronta replica dell'amministrazione. Questa volta no. Va bene. No. Proveremo a mandargli il postino di C'è posta per te della De Filippi. Magari lo intervista, magari sì, lo abbiamo sempre detto, noi siamo disponibili, siamo una testata giornalistica libera, quindi se non abbiamo vincoli né controlli siamo disponibili ad ospitare chiunque. Noi abbiamo ospitato tranquillamente sindaci ed esponenti di altre forze politiche. Provi a chiamarlo, provi a... D'accordo, visto che me lo dice lo farò, chiamerò in segreteria al comune e cercheremo di avere una risposta
direttamente dal sindaco, che poi come lo fa lei, così potrà rispondere tranquillamente in Però, diretta. giustamente le mando le domande che gli ho fatto, domande corrette che gli ho fatto a Io sindaco. sono sicuro che lui le conosce benissimo. Ah, perfetto, è vero. D'accordo, allora grazie Bianchini di averci dato quest'altro spunto di riflessione. Ci teniamo in contatto per tutte le altre cose che sembra, insomma, San Giovanni Lupatotto sembra avere più argomenti che il Parlamento, insomma, per quanto riguarda No, questioni da affrontare. in realtà gli argomenti No, è una battuta, ovvio. li hanno tutti. Il problema è che bisogna anche esserci, coglierli ed essere sul pezzo. Poi non è mica vero che fanno tutto male questi qua. Cioè, io quando fanno bene ammetto che hanno fatto bene. Cioè, però su certe cose fanno male. Appunto. D'accordo, grazie Bianchini, arrivederci. Grazie a lei, direttore, arrivederci. Mayday, Mayday, up in shoot, Mayday.